bellissima storia. Allora, ci auguriamo che non servano altrettanti anni per questo docente precario, che comunque ha impiegato 12 anni per poter incassare gli scatti di anzianità che non gli sono mai stati riconosciuti. Professor Vianello, lei da 12 anni insegna materie diverse in istituti diversi in provincia di Venezia, e però lei è ancora precario. Eh sì, noi precari purtroppo siamo dei lavoratori considerati di serie B perché svolgiamo a tutti gli effetti le stesse mansioni dei colleghi di ruolo. Però dal punto di vista economico non possiamo godere dei loro stessi diritti, come ad esempio gli scatti di anzianità e la famosa carta del docente. E così il professor Vianello ha deciso di far causa al Ministero dell'Istruzione e il Tribunale di Venezia ha accolto le sue istanze, sia in riferimento agli scatti di anzianità, sia per le retribuzioni arretrate, nonostante la normativa vigente non preveda questo allineamento economico tra insegnanti di ruolo e insegnanti precari. Quindi la giurisprudenza, che ormai si sta consolidando, ha riconosciuto in forza del principio di non discriminazione di matrice europea che il docente precario ha diritto allo stesso trattamento economico del docente di ruolo. Sono oltre 200.000 gli insegnanti precari in Italia. Non è solo una questione economica, ci dice il professor Vianello, ma ne va anche della nostra dignità professionale. Io non riesco a provare completamente gioia perché il mio pensiero va alle decine di migliaia di miei colleghi che sono in questa stessa situazione e che quindi patiscono il mancato godimento di alcuni loro diritti fondamentali. Paradossi dell'insegnamento italiano, Tommaso, che sono accomunati da un grande nemico, la burocrazia. Si presenta puntuale in questo studio ormai. La burocrazia è il livello a cui lo Stato ha ridotto in questi ultimi decenni, diciamo, però in particolare negli ultimi 15 anni, gli insegnanti, che sono considerati dagli stessi studenti persone ai margini della società e quindi perdono il senso profondo del rispetto dell'autorità che porta a tutte le altre cose che abbiamo sentito nel telegiornale, che sentiremo anche in quello di domani. Quindi è importante che il governo faccia tutti i passi possibili perché gli insegnanti in Italia non possano chiamarsi precari e perché la loro condizione economica sia quella di chi ha in mano il futuro di un paese.